musica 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 10 5, 4, 3, 2, 1 hai 100 destra 5 per sinistra per destra 50 no destra 0 sì destra 0 sinistra 0 per destra 100 sinistra 5 150 alla ringhiera sinistra 2 meno occhio interno e destra 5 sinistra 3 più 100 destra 4 lascia stop 30 chiude 2 secca 2 secca per sinistra 3 di 10 no destra 0 e e sinistra 2 meno gira sporca per destra 5 per sinistra 4 lascia 30 sinistra 0 meno per destra 2 più e destra 0 0 per sinistra 5 e sinistra 4 meno in stop 20 no sinistra 0 e destra 2 più 2 tempi apre lunga vai 50 sinistra 4 secca e occhio interno destra 90 e subito sinistra 90 apre occhio interno e sinistra 4 lunga vai 2 tempi apre 5 lunga 5 lunga per destra 6 50 destra 4 secca e anticipa sinistra 4 più sudosso occhio scompone e sinistra 2 gira e destra 5 per sinistra 6 e si destra 2 più per sinistra 4 per destra 6 sudosso 50 sinistra 5 stop 30 tornante destro per sinistra 3 lascia alla ringhiera tornante sinistro per destra 3 e destra 5 in si sinistra 4 150 agli alberi tornante destro sporco sporco e ritarda sinistra 2 meno secca 100 sinistra 3 più si sporca 3 più si sporca e destra 4 50 chiude 3 più sporca e secca chiude 3 più sporca e secca e destra 5 in in dosso dritto 30 si destra 3 meno sporca in sinistra 3 più e sinistra 3 secca e anticipa al cartello sinistra 3 secca 3 secca per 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 destra 5 lascia 50 chiude 3 meno e sinistra 3 secca e si 3 secca e ritarda 20 destra 2 secca per sinistra 3 più per destra 5 secca 50 dopo il dosso sinistra 3 più scivola lunga gira chiude poco al video e dosso dritto 50 alle case ritarda poco destra 2 occhio interno secca stringe scivola e 100 a fine case sinistra 5 più per destra 5 in 30 sinistra 4 più scivola chiude in 20 stop destra 3 scivola lunga gira vai in 20 sinistra 2 apre per destra 5 lunga per sinistra stop al vuoto destra 2 secca e sinistra 5 in si destra 3 secca e destra 2 più secca e destra 3 più occhio interno lunga apre in 50 alla strada sinistra 2 sporca chiude si in destra 4 meno secca apre vai in 30 sinistra 3 meno secca in destra 2 più stringe 50 inversione sinistra stretta e destra 1 bravo 2 tempi apre 2 più vai 30 destra 3 meno secca in 20 sinistra 2 più secca e destra 3 secca occhio interno in 10 sinistra 2 meno scivola per destra 5 2 tempi il secondo sacrifica in subito tornate sinistro e sinistra 3 scivola in 20 destra 1 50 no destra 3 in sinistra 3 sudosso stop 20 scivola chiude 2 meno secca e stringe e sinistra 4 2 tempi in secondo sacrifica in 10 scivola tornate destro stretto e tornate sinistro scivola stretto si destra 2 meno era una pietra 2 meno per sinistra 5 lunga 30 destra 6 sudosso in occhio stop sacrifica sinistra 2 meno in subito tornate destro apre 2 meno apre 2 meno e si poco tranquillo si poco sinistra 3 per destra 4 50 sinistra 0 sporca per destra 4 sudosso apre 50 arrosso destra 2 più e occhio sacrifica destra 2 sporca in 10 tornate sinistro sporco e 100 sinistra 2 più lunga gira in occhio 10 tornate destro sporco e destra 3 lunga 2 tempi secondo apre 4 secca 50 sinistra 0 e 0 e sinistra 4 secca lunga apre vai 2 tempi 50 sinistra 6 secca e 50 occhio destra 3 3 100 occhio all'acqua sinistra 4 lunga scivola molto chiude poco si e destra 5 fermo sinistra 5 e tosto dritto 50 stop destra 2 più sporco 2 più sporco e ritarda sinistra 3 meno secca e destra 2 secca e destra 3 più in sinistra 3 più stringe per destra 5 secca in 20 sinistra 3 per destra 5 e dopo il dosso 10 destra 5 in sinistra 5 secca apre 50 sinistra 6 secca sudosso 50 sinistra 6 di nuovo e al ballo destra 6 lunga fine chiude meno chiude meno bravo